Vado a punto e a capo così Spegnerò le luci e da qui sparirai Pochi attimi Oltre questa nebbia Oltre il temporale C'è una notte lunga e limpida Finirà Ma è la tenerezza Che ci fa paura Sei nell'anima E lì ti lascio per sempre Sospeso immobile Fermo immagine È un segno che non passa mai Vado a punto e a capo vedrai Quel che resta indietro non è Tutto falso e inutile Capirai Lascio andare i giorni Tra certezze e sbagli E una strada stretta Fino a te Quanta tenerezza Non fa più paura Non fa più paura Sei nell'anima Sei nell'anima In questo spazio indietro In questo spazio indifeso Fianco a fianco a fianco Fianco a fianco Buongiorno a tutti Ben ritrovati assieme Quest'oggi ho deciso di Cantare questa bellissima canzone Di Gianna Nannini Per fare un omaggio Al grande maestro Gigi Proietti Che come sapete È scomparso da pochi giorni E ci tenevo a dedicare lui Uno dei pezzi per me più belli Che appunto parla di amore E parla di eternità Sei nell'anima Significa sei dentro di me E lo sarai per sempre Fra certezze e sbagli Quindi fra giorni buoni Dove tutto ci sembra perfetto E giorni invece un po' più bui Dove abbiamo molte incertezze Molti dubbi Ma comunque E facciamo comunque Vivere questo amore dentro di noi L'amore che è per noi stessi L'amore per i genitori L'amore per la famiglia Quindi per i nonni Per tutti E l'amore chiaramente Per la persona Di cui siamo davvero innamorati E che appunto Sentiamo sempre dentro di noi Indipendentemente dai giorni Tra certezze e sbagli E in particolare quest'oggi Ho voluto Dedicare questo Questo brano Al grande Gigi Proietti Perché resterà sempre Nella nostra anima E i suoi film I suoi Le sue commedie teatrali La sua persona Il suo sorriso Rimarranno sempre dentro di noi E ci accompagneranno Sempre Perché una persona come lui Non può mai Non può mai Decisamente Andarsene del tutto Ma lascia sempre Il suo talento La sua simpatia La sua ironia E il suo grande Senso degli humor E quindi Ci tenevo a ringraziarlo così E Con questo vi saluto Vi auguro Un buon proseguimento di giornata E un bacio a tutti E un saluto grande A Gigi